12 gol in 28 partite con l'Under 17, Mancino, trequartista e in qualche occasione anche esterno d'attacco, classe 2001, scuola Roma e Andrea Silipo il primo acquisto messo a segno dal duo Sagramola-Castagnini per rinforzare il Palermo di Rosario Pergolizzi nella finestra di calcio mercato invernale. Trattativa Lampo, la settimana scorsa i primi contatti con la società giallorossa, nelle ultime ore sono stati limati anche gli ultimi dettagli tra i rosa-nero e la Roma, proprietaria del cartellino del giovane attaccante, che infatti è in arrivo a Palermo per siglare il contratto, probabilmente un prestito secco, che lo legherà alla società di Viale del Fante fino al prossimo giugno. Silipo, scoperto da Bruno Conti, nel 2018 ha trascinato la Roma Under 17 alla vittoria del campionato con due reti siglati nella finale Scudetto contro l'Atalanta. Nella primavera della Roma, con la quale ad agosto è firmato un contratto triennale, agli ordini di Mister De Rossi non ha trovato spazio, appena sei presenze nella scorsa stagione, con una rete e due assist. In arrivo dunque un altro ragazzino terribile alla corte di Pergolizzi, Felici, che come Silipo è nato il 17 aprile 2001, potrà rifiatare. A fari spenti si continua a lavorare anche per sostituire l'infortunato Mario Alberto Santana. I rumors su Piccolo della Cremonese sono destinati a rimanere tali, almeno per il momento. Troppo complessa l'operazione per convincere l'attaccante, classe 88, a retrocedere di due categorie. In pollo c'è invece Roberto Floriano, l'esterno offensivo di proprietà del Bari, cresciuto nelle giovanili dell'Inter, dovrebbe svincolarsi nei prossimi giorni per poi siglare il contratto con i Rosanero. Con i Biancorossi l'anno scorso in Serie D, 28 presenze, 13 gol ed 8 assist. Intanto il Palermo ha salutato il Pasqualino di Carini, campo che ha ospitato gli allenamenti degli ultimi tre mesi, per far ritorno al tenente onorato. Accordo raggiunto con l'esercito, in attesa della ratifica, i Rosanero potranno già allenarsi a bocca di falco. Accordo raggiunto con l'esercito.